la mia l'ho fatto che? allungo subito 3.5m non ci sono più in da lava sposta questa moto questo è il ve il mexi vai mexi dai mexi Qua stiana è Adesso sapevo che c'era la televisione Mi impegnavo... Perché lui è male mica il lucio Legna anche al chicco Legna anche al chicco questo Per sennò Nulla è più Non parto in casa Ehi passi Dei gonfi o mechi? Andavi eh? Guarda che c'è un video L'amico al lucio No Questo dove si Dai Luis Vai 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 Tieni giù Dai dai che vieni Non mollare Luis! Dai Tieni giù che vieni Tieni giù che vieni Luis Dai che vieni Come amico? Questo è il lucio Flavio da coraggio Non è l'ucio L'amico al lucio Vai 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 La madonna La madonna dai Codito Mi sembrava Mi sembrava un 125 Mi sembrava un 125 C'è il 300 Codito Se mi giocherai Te ne so uno che viene Che viene su? L'ucio questo Non è l'ucio? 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 Mola amica Dai che sei su Sei su Sei su ormai? Dai Dai lì che passa Un'ucio? No Io l'ucio L'ucio Io L'ucio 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 L'ucio